Ciao a tutti, sono Spiegeramdato e benvenuti in un nuovo video qui sul mio... What the fuck? sul mio canale e oggi giochiamo a un nuovo gioco, quindi Random Play e oggi giochiamo a Failman Questo gioco mi è stato consigliato da voi, mi avete detto che è una specie di trollface quest, però la versione più divertente Non ho idea di cosa sia, ho già visto che si può cliccare qua Allora, so che è bastardo, sin qua ci siamo arrivati, è un gioco bastardo, è un gioco stupido perché voi non avete idea di quello che ho visto su internet Cioè ho visto un'immagine dove... ma beh, comunque credo sia un livello molto avanzato perché era tipo la quarta puntata di un youtuber Così ho visto per sbaglio una cosa del genere, ho visto che posso cliccare qui What the fuck? Ti stimo, ti stimo e ti incoraggio come dice qualcuno Ecco, questa è la vera essenza di questo gioco Vuole un palloncino, gonfiamolo Tieni tesoro Così si fa, le bambine non hanno diritto in questo mondo, avete capito? Ok scherzo Allora, andiamo avanti, una bella pozzanghera La macchina slitta, cosa si può fare? Eh, l'ho venuta un'idea, fallo Fallo Questa non l'ho capita Abbiamo un bambino che gioca con la Playstation Ma, eh, mi sembra che un po' no sense, posso dirvelo Spegniamo il fuoco What the fuck? What the fuck? Spegno il fuoco Ma vaffanculo Scazzata Questa è una cazzata assurda Oddio, ma perché mi consigliate questi giochi stupidi? Allora Ciao Ciao Li sto uccidendo pian piano Oh, sì, così si fa Vabbè Ma vaffanculo Era Halloween Era Halloween Acqua Tu vuoi acqua? Qua cosa c'è? Ah, sono io il supereroe Ah, devo scavare Dai, dai, scava l'acqua Oh Acqua, immagino cosa sarà Cioè Pezzoroli Ma vaffanculo Adesso abbiamo un tizio con un telecomando in mano Vai Ah, c'è un problema alla rete elettrica Collegati Vai ora Ma che cazzo di cosa sto giocando? A cosa sto giocando? A cosa? Dobbiamo scassinare una banca No, dobbiamo arrestare il malvivente, credo No, vaffanculo Era un film No, basta Io non ce la faccio Io questo gioco non lo voglio vedere Non lo voglio mai più vedere Se provate di nuovo a consigliarmi un gioco del genere Vi ammazzo Dai Sali sull'albero Brum Vai Ok, questa ci stava Questa ci stava Ha salvato il gatto Dovuto Oddio Tette La vita è così dura a certe volte Purtroppo Il tempo è quello che è Non ho proprio Cioè, vi giuro che sono all'ultimo minuto Sto registrando all'ultimo minuto Perché sono scemo E questo Beh dai Stavolta non è andata poi così male A parte i pesci Poverini No, no, no Le papere Le papere No Una No Non voglio che le uccidi No, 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 no Si sta rivelando più difficile del previsto Ok, le devo prendere In tempo Ma sei stronza Macchina di merda Devo salvarli Devo salvarli Mamma mia Come un gioco deficiente può diventare Difficile Non le prenderei Da dove arrivi tu bastarda Eh Ah ah Le ho salvati tutti Le ho salvati tutti A parte le macchine Ma I guidatori Non avevano Diritto di vita Abbiamo un nerd Ditte Mi prendi per il culo Oh mio dio Ora mi incazzo Come può un gioco di merda Del genere Diventare difficile Calmi, calmi C'è qualcosa che non sto notando Oh mio dio Oh cazzo Ma cosa c'è da fare? Allora Fermi tutti Controlliamo bene Abbiamo tre pulsanti Quattro pulsanti Che non sono cliccabili Oh fanculo Andiamo avanti Dovunque veda una F Oh guarda che belli Dovunque veda una F Vuol dire che ci serve L'aiuto del nostro Failman Oh mio dio Cosa vuol fare? Ma che cazzo? Dai Prende un buon afele Mischino Giusto la F No no Questo è da raccontare Lui Per far felice Lui Il tipo Si è vestito da donna Ma poi è arrivata la fidanzata E ha pensato che lui La tradisse Basta Con questo gioco No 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 Non fatelo mai più Vi prego Corri C'è una F Da qualche parte Lol Si è ora Oddio Dio dio Si picchiatelo Picchiatelo Questo aveva senso Più o meno Allora abbiamo delle chiavi inglesi Delle chiavi inglesi Dio Adesso puoi andare Ah i pedali Dai Beh stavolta ha funzionato Non andrà più così male Oddio mio Che gioco di merda Non ho mai visto Un gioco più schifoso Di questo No Oddio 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 Oh Merda Failman Giusto in tempo È finito giusto in tempo Io sono Spigaramutotto Se il video vi è piaciuto Mettete mi piace Iscrivetevi Come vi vedete Vi trovate sempre su Twitter Google Plus Sul mio sito Spigaramutotto.ml O su Facebook TheGirandoFacebook.com Slash SpigaramutottoOfficial Io sono Spigaramutotto Ci vediamo domani Col prossimo video Vi prego Non consigliatemi mai più giochi del genere Vi scongiuro Ciao